Jody, sei calmo? Guarda che casino avete fatto! Bro, posso dirti una cosa? Ciò che rimani un po' sporchi Eh... Devo... No, ma... Ma porca miseria! Ma porca c***a! Bene a tutti ragazzi, sono Anthony e Penza e benvenuti sul mio canale! Come potete notare, oggi Jody non sta sopra, non sta sotto, ma sta qui! Come è successo? No, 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 avevo... Stamattina avevo un animo da nitro Ciao Jody Ciao Oggi siamo qui per commentare una nuova puntata di... Che stai scrivendo? Ho sentito l'acqua, ho sentito l'acqua Oggi siamo qui per commentare una nuova puntata di... Ciao Darwin Otto No, sono gasato per la puntata di oggi Le terre Desolatone Desolatastro Ostuni Ostuni dov'è in? No, Ostuni non è Lorenzo, ma VG Anche ma è... Ah no, è anche in Sicilia No, in Puglia Pugliona sempre Pia Piaciona Andiamo, andiamo Per questa puntata ragazzi, dobbiamo arrivare... Per questa super puntata dobbiamo arrivare minimo a 50.000 likes! 50.000 likes Solo per te, solo per me Jodel Oggi si affronteranno finti giovani contro nati vecchi E io sono nato giovane E io sono un finto vecchio Che sono comunque due cose positive se ci pensi Anche se ho 25 anni, ho un po' di capelli bianchi Per colpa di Renzo Per colpa di Renzo Per colpa di Renzo Mi fa morire la vita quell'uomo Sai che ti dico Jody? Cosa? SIGLA SOSSIO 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 Cos'è l'angostura? Non so, Jody che se ne frega Cazzi Mangio la mia m***a poi dico che schifo puzza sai Io non sono mica un coprofago Quello era Siamo tutti di mose Domini Donne COGLIONI Ma Jody sai che ti dico? Che Joe Darwin non è Joe Darwin senza madre natura Mi piace quella natura che si evolve e cresce e si distende Come un albero che nasce e dice Panapanapapanenna Panapanapapanenna Quello però poi ci pensa a padre naturo Padre naturo quello col Let's go Jody Madre natura 먹어 caldo fa laMekkaToMeLa è GIO Ozio Dio Dio,Maxlaşimi Lazio Dio casa pa parire paa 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 bro bro chi? non sta succedendo oddio aah no no fata bassa statura grazie mi è corretto uno di bassa statura fata Oh Oh Si si Guardalo Non ti posso credere Sono patri natura quello con Nello di *** La sassatura La sassatura di *** Nello di *** Ho sbagliato La sassatura Nello di mer Io Viene con te Vieni 10 minuti e fuori dei coglione Dalla di apertuso che pievamo Quanto sc*****o tua madre! Ma dopo che Laurenti si mette dei collant da schifosone merdone è arrivato il momento del confronto canoro Ah, cantano anche questi Let's go, bet! Cominciamo da Sossio Aruta Sossio Aruta All'anagrafe i genitori erano sotto effetto di droghe marce Io Sossio me lo voglio ricordare così Sole di Riccione di Riccione Ce l'ho sconuato? Prego! Le nami salpano Le m***e bruciano La notte è giovane Giovani vecchi! Ah, solo per quella frase l'ha presa Solo per quello Esatto Sotto il sole, sotto il sole C'è un barbone, c'è un barbone E non ci penso più E non ci penso più Cosa fa? Scappi dalle altre Come si è posto con te? La notte Ma no! Il Gabibbo Faccia scappi Faccia scappi Combo nomi Se l'Aurenzio Che bello Come si è posto con te Come si è posto con te E c'è Giudello che qui Yeah! È arrivata Miss Italia intanto Miss Italia dell'idroscalo Buon nomi si è nato così Iamma ya! Quali argomenti mi porta Lei? Raffaello Tonon Noi nati vecchi Siamo molto sportivi Ciao ragazzi Sono Tonon Da Tonon Non è niente gratis La tua nonna? La tua madre No! La tua madre No! Continuo a comprare materassi I c***o figli Grossi così Io Tonon Non ho fatto un c***o Nella mia vita Se non andare al grande fratello E far vedere che sono un c***o Con l'accento milanese Se vi volete comprare le pentole Siete liberi Ma dovete anche comprarvi la c***o Ipocriti di c***o Tutto ciò detto Vessivo da fatta Con la gonnella E una giacca Sono Tonon Dieci minuti E fuori dai c***o Non ha più capelli Riportino Che bruttino Bernard Bay Che cosa ha detto qua? Cosa faccio? Giudice è arrivato il favoloso E pericoloso momento Del genodrome Ma come non l'hanno tolto? Non lo so sai Avranno fatto una riunione In Mediaset Si saranno detti Ma guarda C'è una che si è rotta Tipi e perna In realtà si è rotta la schiena Cosa facciamo? Riapriamolo Mi sembra la scelta La più giusta è ovvia No Tonio A me non mi sembra giusto Che facciano ancora il genodrome Dopo quello che è successo Sai che ti dico Jody Hai ragione Prendiamo la paga al balzo E ti dico una cosa Cosa? Let's go bitch I finti giovani Sono pronti ad affrontare La loro prova Via Partite La cantiamo sempre all'inizio Lo so Il budello E i culi E gli spaghetti E la montagna Ci sono i ciccioni I ingombranti I schifosoni Passi l'acqua C'è il mega piccione Che lo dirà Tonio dopo Ci saranno i rulli Jody Ma Chi lo sa Ragazzi scusate Lo sta succedendo Perché hai un trapano? Perché hai un trapano? Tony 93 93 Di che anno sei tu? 93 A posto Bro mi devi passare le cose Passami il metro Passami il metro Nanometro Ma è un sogno Silenzio C'è bisogno di concentrazione Sono in bolla No Sono morto Sono morto Sono in paradiso dei mani Fammi fare qualcosa Io amo questa cosa Un nano che sapete E qua mi ha toccato Bellissimo Non è la bolla Raga raga Fammi a prendere la pizza E dove è la pizza? Fammi a prendere la pizza Dove è la pizza? La pizza e servizia C'è la pizza vera? Ma sei cretino zio Ma porca p***a Ma il tuo studio C'è la pizza Ce la sei mangiata Che schifo fai Che problema c'è? Che bello Che facciamo tu? Jody sei calmo Guarda che casino avete fatto Bro posso dirti una cosa? Ciò rimani un po' sport Eh Devo No ma Ma porca miseria Ma porca p***a Bene Avranno tolto i rulli Dopo che quelli si sono fatti male Vediamo se hanno tolto Andiamo subito ai rulli Forza Ci sono i rulli Ci sono i rulli Tempo Che fa? Guarda non ho quello che fare Forza Fissareti E' dopo quello che è successo l'ultima volta Capito? Col cazzo che faccio i rulli Giudel Tonelle Si attaccherà o non si attaccherà? Al c***o Boh Non lo so No non si attacca Sei nella nebbia totale Sei nella s***o Cioè dai Sì Precisa Sembra l'uomo vitruviano Tony sai cos'è l'uomo vitruviano? Certo Venga con sette mani e otto c***i Tutti rotondi Vi spoilerò un altro genere di rom Spoilerci E' uguale a questo e si attacca pure quella Quindi ce lo saltiamo? Sì Perché mi fa cagare Raga basta Ho bisogno del mio mini pony Mini pony Vola Mio mini pony Astag Uno di bassa statura Uno di bassa statura E tua madre tr***a No Tua madre non è così Raga E' arrivato il momento della macchina del tempo La time machine Maschinona E' un nuovo video game Si chiama Time machine Ti ho una testata c***o Fortissimo Let's go P***a E' la macchina del tempo E' la macchina del tempo Quando lascio la finestra aperta Ma che vicini hai? Dove sono arrivati? O per il bacco? Mondo delle giapponesine tr***e Questa è nuda Adesso? Come si chiamano quelle signorine vicino a voi? Come si chiamano toni? Raga ma è normale C***o No Chi possono essere? Le escort Le escort Vi accomodatevi nel suntuoso ristorante giapponese Quello che si fa vedere il culo guarda Apposta Che cos'è il body sushi? Cos'è Jodel il body sushi? Il body sushi è sushi servito su un corpo umano Un corpo unano Beh si può dire anche Adesso tocca a voi Sì Fare il gnotai mori Su dai suca Come si possono impugnare? Solo lui Solo lui Come pretende di mangiare il sushi così? Raga ce le ho io le bacchette per il sushi Faccio vedere io come si mangia il sushi Vai Tony Sei la vergogna dell'umanità Se io dovessi far vedere Quello che non è un uomo Mosserei te Agli alieni Guardi la signora e la emuli Su la emuli Strano di sassuolo Giovanotto lei Che schifo Le butella si sta mangiando di quell'uovo Guardala Signora Cosa fa? Vabbè quando gli ricapita Cosa fa? Vomita Vah che schifo Sembra che sta sboccando tutto Si sega signora Si sega Si sega signora Adesso la brodaglia Dovete bere la brodaglia Che schifo La brodaglia la si beva con un forte risucchio Tu quando bevi devi fare Sì Butti giù tutto eh Vada Schifo di me Le rughe Le rughe si mettono Jody Che schifo Sugga Sugga È il rumore della professionalità Maestri nel pulito Forza come si dice in giapponese grazie Grazie Beh certo Grazie Avete mangiato bene C'è Psy Col suo Ganyam Style No raga Maestri nel salto Con dietro Bernabè Musica Cosa sta succedendo Si guarda che bella Col mio stecchino nella testa Che sport è Se lo fa altre tre volte si caga Guarda Oh Spop Scusi riesce a entrare Signora Sembra che il scorfo si è smarmellato L'eserano Lupen Quando si è rifatta le labbra hanno fatto meno sbatti È vero Via Oddio Non mi sarei giocato nulla Cadeva già da sola Aiuto Niente inutile Libro rosso Libro rosso Ma porca miseria Stai entrando Stai entrando Bonomis Bonomis E' una cicca sul colmo Va verso di lui Quando lui arriva Lei si sposta di lato Se ce la fai è geniale Via Vada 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 Ti sposti Un consiglio di merda Bonomis Vai cagare Che cos'è signora che vede È tipico di vializzare L'orata Sossi orata Ogni risposta sbagliata Ci potrebbe essere Un leggero innervosimento Si incazza male lui Dile dile di Oscar Tutti fanno festa Proprio come te No Si incazza Gozilla si arrabbia Sputa la merda dalla bocca Sentite Riportate in studio questi due E battete Gozilla E ho finito Anche oggi Non c'era il nano Non c'era Non devi dire più quella parola Non c'era Ragazzi ma cosa sono queste facce? Sono qua con voi Perché piangete? Sei qua con noi Non c'era chi Non c'era Io resterò sempre qua con voi Grazie Adesso però Io vado via Che ho degli impegni Non andare Vi lascio qua il mio Instagram Non andare E bene dove andare Non andare via Non andare via Nano di m***a Basta statura Di m***a Ci mancherai Sarai sempre nei nostri cuori Daletto mio Daletto mio Il mio bassastaturino E adesso come al solito Riassumiamo la prova di coraggio Enzo Paolo Turchi contro uno Con gli occhiali Superi la pittura E sia attento Perché la gravità Può nuocere Dalle sue carni Si lanci Oh m***a Adesso mi butto Si lanci Per fortuna Non si è sfracellato Al suolo Guardatemi Sono una farfalla Ma chi avrà vinto Questa puntata Di Ciodarwin 8 Nati vecchi Tonel Secondo me Avranno vinto i rossi Vediamo Nati vecchi Poi vince Ciodel Per una volta ho vinto Per una volta vince Ciodel Me lo meritavo Tony Mi dispiace Hai perso È giusto È giusto E anche questa puntata Di Ciodarwin 8 Finisce qui Io vi lascio Il mio Instagram Qua seguitemi Vi lascio quello di Jody Ma perché prima Quello di Jody E poi il mio E poi lasciate Quello di Tony Lasciate Lascio quel Tony qui Seguitelo ragazzi Seguitelo Lo mettiamo per ultimo Perché sta dietro Non per un po' Follow me baby Vi ricordiamo Che siamo in onda Dal lunedì a venerdì Su RDS Next Vi lasciamo qua sotto Nell'info box Tutti i link Per scaricare l'app Jody Ceschiero Dalle 18-19 Gene Tony Dal 19 alle 20 Dal 19-20 L'1 giugno Saremo al Fabric Per il Mates & Friends Siamo stati invitati Questi bei tre ragazzoni Ci vediamo al Fabric Ragazzi C'è anche lui Siete contenti? Ci vediamo là La prima volta Che siamo Un evento Davvero Dove usciamo in live Va bene ragazzi Vi ricordo di lasciare like E commentare qua sotto Il video è finito qui Vi saluto E se siete arrivati fin qua Commentate con Asasa Mi piace Va bene L'Hastag di oggi è L'Hastag Va bene Ciao raga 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 Ciao raga